Di Alfonso Gatto, Sogno del Golfo In un lucore pallido, la pura mattina abbrividisce, solitaria. Il tenue segno delle rive dura in una fioca cautela d'aria. La limpida marina non resiste in un tormento d'essere più lieve. Si strugge nell'affioro di intraviste serenità remote, in calma neve. Panorama marmoreo, il golfo chiude, nel desiderio dell'inerzia, il dono calmo, sognato dall'immenso, nude, sorgenti dal profondo al suono armonioso dell'aria, argente e vette. Lontano appare, esilarata plaga venata, azzurra di tranquillo gelo, quasi soffiata all'aria che la svaga, la soglia leggerissima del cielo. In una lenta eternità di vita, la terra soffre, nel confine ansioso, di giungere col vento all'arromita immagine del mondo silenzioso. 16 a Infrasto Trico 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 Trico,